Prima vittoria esterna per il Crotone in questo campionato. I rossoblù si sono imposti allo Stadio Atleti Azzurri d'Italia per 3-1 sull'Albino Lecce. Menichini ripresenta gli 11 vittoriosi contro il Gubbio, eccezione fatta per Migliore, che prende il posto di Mazzotta sulla fascia difensiva sinistra. Il primo tempo non offre molte emozioni, con gli ospiti che provano ad impensierire la difesa di casa, ma la gara non decolla. Le due squadre si studiano a vicenda ed a parte i cartellini gialli rimediati da Abruzzese e Djuric non accade nient'altro. La prima frazione sembra avviarsi sullo 0-0, ma proprio allo scadere del tempo regolamentare arriva il vantaggio degli squali. Khalil se ne va palla al piede e serve un assist d'oro per lo stesso Djuric, che con estrema freddezza anticipa l'intervento di Bergamelli e infila con un perfetto diagonale l'estremo difensore bergamasco. Secondo gol in due partite per il 21enne attaccante ex Cesena. Dopo un primo tempo avaro di emozioni, succede di tutto nella ripresa. Fortunato inserisce subito Pacilli per Cristiano e dopo soli 5 minuti arriva il pari della Celeste con Foglio, che sfonda sulla sinistra e mette in rete alla sinistra di Bindi. Neanche il tempo di esultare per i bergamaschi e dopo soli 60 secondi la squadra di casa resta in 10 per l'espulsione di Daiello per fallo su Djuric, con conseguente calcio di rigore per i pitagorici. Menichini fa entrare Lovisa al posto di Eramo ed è lo stesso Lovisa ad incaricarsi della battuta dal dischetto e a riportare i rossoblù in vantaggio. Al 61esimo padroni di casa restano in 9. Daffara trattiene Sansone lanciato a rete, fallo da ultimo uomo e cartellino rosso per il difensore di Fortunato. Si aprono ampie praterie per i rossoblù che vanno ancora vicini alla terza rete, questa volta con Djuric che sfiora la doppietta. Al 69esimo i seriani rimangono addirittura in 8 per l'espulsione rimediata da Foglio. I bergamaschi non si arrendono nonostante la tripla inferiorità numerica, ma all'86esimo arriva la parola fine al match con il 3-1 messo a segno da Camillo Ciano, da poco subentrata Djuric. Con questo successo, il Crotone sale a 12 punti in classifica.